chi si nasconde qui? una tigre! ma che cos'è questa confusione? ehi, basta suonare! George, basta! che? non ti sento? uffa! adesso mi sistemo io! ah, finalmente, un po' di silenzio! ma chi è che ha spento la luce? perché è così buio? Peppa, perché hai fatto così? la vostra musica non mi permette di leggere non suonate più la chitarra e il tamburo! ah, finalmente, silenzio e tranquillità! Richard, liberami! evviva! sono libero! oh, e adesso si è avvolta su di me! ah, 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 ah grazie, George! era così divertente suonare in una band! anche per me! allora continuiamo! ma papà ci ha chiesto di non suonare la chitarra e il tamburo! e noi, infatti, non li suoniamo! io ho una taschiera elettronica e un microfono! tu suoni e io canto! giusto! Peppa di questo non ha detto nulla! vuol dire che possiamo! ah, ah, ah! Richard, attacca! subito! lolo! lolo! hm! lolo! Adesso mi inventerò qualcosa Papà, ti piace come canto? E come suono io? E' orribile! Non ve la prendete Suoniamo tutti insieme Io so suonare la tastiera George, tu suonerai la chitarra Richard ha il tamburo E Peppa canterà Io amo cantare Questa sì che è una vera band Dinosauro Il ragnetto giallo sopra il tetto andrà Con le sue zampette si arrampicherà Se ci sarà il sole o se pioverà Il ragnetto giallo sopra il tetto andrà Il ragnetto verde sul camion gru andrà Con le sue zampette si arrampicherà Se ci sarà il sole o se pioverà Il ragnetto verde sul camion gru andrà Il ragnetto verde sul camion gru andrà Il ragnetto verde sul camion gru andrà Grazie a tutti.